E' come l'elena, come il fiore del canto, Dio credo, insorgerò, Presto il mio cuore, il grande sanguatore. E' come l'elena, come l'elena, come il fiore del canto, E' come l'elena, come l'elena, come il fiore del canto, Dio credo, insorgerò, il grande sanguatore. E' come l'elena, come l'elena, come il fiore del canto, Che insieme a tutti i depunti in Cristo, con Lui risorgerà nell'ultimo giorno. Ti rendiamo grazie, oh Signore, per tutti i benefici che hai donato a questo tuo servo, sacerdote, in questa vita. Segno della tua bontà verso di noi e della comunione dei Santi in Cristo. Nella tua misericordia senza limiti ascolta, Signore, le nostre preghiere. Apri a noi le porte del paradiso. E a noi che restiamo qua giù, dona di consolarci a vicenda con le parole della fede, Fino al giorno in cui saremo tutti riuniti in Cristo, E potremo così vivere sempre con te e con il nostro fratello vino sacerdote. Per Cristo nostro Signore. Amén. Eterno riposo. Glorio al Signore. E speriamo a Lui. Il Dio ciò che prego. E riposo in pace. Amén. Che il Signore sia a voi. E con il tuo Spirito. Sia benedetto in nome del Signore. Ora e sempre. Il nostro aiuto è nel nome del Signore. E gli ha fatto cielo e terra. E benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amén.